Allora, mi sono ostinata Guarda Dove? Ho dato una botta Proprio panna Forza ragazzi, forza! Sembra il doppio più alto Vero, vero E' proprio altissimo E' terribile lì sopra Ti caghi in mano Cioè, è brutto Allora, andiamo insieme Di nuovo, nuova borsa No! Io ho nato Ah no, Ale, devi urlare Geronimo Dai, allora, lo facciamo No, io basta Ti prego Mi taglio troppo in mano Ale, ti predo, devi urlare Geronimo No, ballo tu, vai tu Dai, vedevo uno farci i video insieme Ma insieme non abbiamo il video tuo Vai, Ped E vai, Ped Come cazzo fate di dare gambe dritte? Una Sì Ma qui le banzai? No È vero, banzai si dice No, non è vero, banzai si dice